Il proscritto dal cielo, il triste demone, volava sulla terra dei peccati, e ricordi dei felici giorni si affollavano nella sua memoria. Dei giorni in cui, nelle celesti plaghe, egli luceva, puro cherubino, e la cometa fuggiva a lui, un amico saluto rivolgeva e amabilmente gli parlava. Allora, attraversando le eterne nebbie, avido di conoscenza seguiva le nomadi carovane di stelle nelle plaghe del cielo immense sparse. Quando credeva ed amava, felice primogenito di tutto il creato, non conosceva il dubbio e non il male, né minacciava la sua mente lunga di sterili tempi serie dolente. E molte e molte altre cose, e di tutto, di ricordar la forza non aveva. Respinto da remoti tempi, errava senza asilo nel deserto del mondo. E i secoli inseguivano i secoli, come un minuto dietro l'altro, in una successione monotona e annoiante. Signore di una terra miserabile, senza piacere seminava il male. In nessun luogo trovava la sua arte una qualche resistenza. E per questo anche il male gli diventò noioso. Sulle vette del Caucaso volava l'esule dal paradiso. C'era sotto di lui il Casbeck, la faccia d'un diamante, che risplendeva con le eterne nevi, e nereggiando nel profondo, quasi una crepa di mora, nella serpe, la sinuosa valle del Daryal. Il Terek, saltando come le noessa, la villosa criniera sulla schiena, ruggiva. Belve montane e uccelli, girando nell'altitudine azzurra, sentivano la voce delle sue acque. E le nubi dorate, di lontano, dalle terre del sud, lo accompagnavano verso le plaghe del settentrione. E le montagne, in fitta folla, colme di misterioso sonno su di lui, chinavano la testa, inseguendo le baluginanti onde. Sulle rocce, le torri dei castelli, minacciose, tra le nubi, guatavano di sentinella alle porte del Caucaso, come maestosi giganti, guardiani. Selvaggio e meraviglioso era intorno tutto il mondo di Dio, ma lo spirito, orgoglioso, con un sguardo di disprezzo, considerava il creato di Dio, del suo Signore, e sulla sua alta fronte non si rifletteva pensiero alcuno. E dinanzi a lui le bellezze vive fiorirono di un altro quadro. Nella Georgia meravigliosa le valli, come tappeti dipinti, si aprivano. Lussureggiante, felice, paese. I pioppi, come colonne, i ruscelli che sonanti scorrevano sul fondo di pietre variopinte, e i cespugli, dove cantava gli usignoli, alle belle che non rispondono alla dolce voce del loro amore, e dove la sua ombra sparge dolce il platano fronzuto, dove le glotte sono avvolte d'edera intricata, rifugio dell'ardente calura del giorno al timido cervo, vita splendore e mormorio di foglie, lingua di cento voci risonanti e di mille alberi e piante il respiro, del meriggio il caldo voluttuoso, le notti umide sempre di rugiada profumata, e le stelle luminose, come lo sguardo di una bella donna, di una giovane georgiana. Ma nient'altro che una fredda invidia suscitava la splendida natura nello sterile cuore del proscritto, non nuovi sentimenti o forze nuove, e tutto quello che gli vedeva lo disprezzava oppure odiava. Un'altra casa, dal largo cortile, si era costruito il vecchio Goudal. Era costata lacrime e fatiche agli obbedenti schiavi in tempi antichi. Fin dal mattino, sul pendio dei monti, si posano le ombre delle sue mura. Nella roccia sono scavati i gradini. Essi, dalla torre angolare, portano al fiume. A volte vi si vede, di un bianco velo ricoperta, la giovane principessa Tamara, che va ad attingere acqua al fiume Aragva. Da sempre, silenziosa, sulla valle, cupa, la casa guardava la roccia, ma grande festa si celebrava, oggi. Risuona la zurna, e scorrono i vini. Fidanzava Goudal, la propria figlia, e alla festa invitò tutti i parenti. Sul tetto, ricoperto di tappeti, tra le amiche, siede la ragazza. Fra giochi e canti, esse si divertono. Dalla lontana catena di montagne, si nasconde del sole il semicerchio. Cantano, e battono le mani, in ritmo, e la giovane fidanzata, prende il suo tamburo. Ed eccola, con una mano, zira il tamburello sopra la sua testa. E più lieve di un uccello, ora vola. Ora si ferma e guarda, e il suo sguardo, ecco, che umido scintilla, dietro le belle, invidiose ciglia. Ora gioca, col nero sopracciglio, ora ad un tratto si china, lievemente, e scivola sul tappeto, e vola, e danza, con quel suo divino piede. Ed eccola, che ora ci sorride, colma di gioia infantile. E il raggio della luna, che lieve gioca, a volte, nell'oscillante umidità dell'ombra, non può paragonarsi a quel sorriso vivo, come la gioventù e la vita. Giuro, per la stella di mezzanotte, per il raggio del tramonto e dell'alba, il signore della Persia dorata, e nessun altro re terrestre, mai poté baciare, occhi si belli. A zampillante fontana dell'Arem, nel caldo tempo dell'estate, mai poté, con le sue rugiatose perle, bagnare una figura così bella. Nella mano terrestre di nessuno, nel carezzare quell'amata fronte, ancora scompigliò le belle chiome. Da quando al mondo, han tolto il paradiso, una bellezza si bella, mai, lo giuro, sotto il sole era fiorita. E per l'ultima volta, e la danzava. Ahimè, al mattino, l'attendeva. Lei, l'erede di Goudal, inquieta figlia di libertà, il destino triste d'una schiava, un'altra, ancor straniera patria, e straniera, una famiglia, del tutto sconosciuta, ignota gente. Per questo, spesso, un segreto dubbio le oscurava il luminoso volto. Eppure sempre le sue movenze erano così armoniose e ricche di espressione, così colme di dolce semplicità, che se il demone, volando, in quel tempo, avesse a lei rivolto il suo sguardo. Gli angeli fratelli, ricordando, girando il volto, avrebbe sospirato. E il demone la vide. Per un attimo, di colpo, un'emozione inspiegabile sentì dentro la sua anima. e ricolmò una beata armonia il deserto del suo muto cuore e, di nuovo, provò la santità della bellezza, del bene e dell'amore. A lungo contemplò il dolce quadro e i sogni della felicità antica. Come stella che nasce da una stella fluirono davanti al suo ricordo. Ed egli si sentì come inchiodato da una forza invisibile ed ignota ed una nuova tristezza egli conobbe. E un sentimento in lui parlò con lingua lui ben nota un tempo e molto cara. Di rinascenza era questo un segno? Parole perfide di seduzione nella sua mente non poté trovare. Dimenticar non concedeva Dio e lui stesso l'oblio non voleva. Tormentando il suo valente destriero alla festa di nozze verso il tramonto correva l'impaziente fidanzato. Felicemente raggiunse le verdi rive della luminosa ragva. Sotto il lieve fardello dei regali appena appena rimanendo dietro lo seguiva la fila dei cammelli che lenti vanno nella lunga strada facendo risuonare i campanelli. Ed è lui il signore di Sinodal che guida quella ricca carovana. Bello nella sua elegante cintura risplende al sole l'ornamento della sua bella sciabola e del pugnale. Sulla schiena il fucile rabescato e gioca il vento con le ampie maniche del suo mantello tutto decorato e con le dorate insegne e coi galloni. Ricamata con sete colorate è la sua bella sella con nappe e la briglia. Il suo cavallo schiumeggiante ardito ha un prezioso mantello sembra d'oro. Veloce pupillo del carabac drizza gli orecchi e pieno di paura sbuffa e guarda dallo scosceso ciglio la rapida onda che schiumeggia in basso. Pericoloso e stretto è il cammino. Sulla sinistra stan le rocce ripide e sulla destra in basso il ribelle fiume. È già tardi. Sull'innevata cima si spegne il cielo si è alzata la nebbia la carovana accelera il suo passo. Ed ecco sulla strada una cappella qui d'eremoti tempi dorme in Dio non so quel principe or fatto santo che una mano di vendetta uccise. Da allora vada a battaglia o a festa il passeggero dovunque si affretti sempre col cuore una preghiera assorta e gli pronuncia presso la cappella e proteggeva la sincera prece dall'improvviso pugnale musulmano. Ma disprezzò l'ardito fidanzato col costume dei suoi antenati. Con un perfido sogno lo turbava l'astuto demone del male. nella sua fantasia nella notte la bocca di Tamara egli baciava. Ed ecco apparvero in due davanti su di uno sparo. Ma che accade dunque? Alzatosi sulle staffe sonanti il coraggioso principe non parla. Si spinge sulla fronte la papacia stringe in mano il suo fucile turco. Un colpo di staffile è come un'aquila si slancia ma esplode un altro colpo. Un selvaggio grido ed un lamento sordo ecchegzano nella profonda valle. E non per molto proseguì la lotta. I codardi gruzzini son fuggiti. E tutto tace. Si stringono i cammelli per guardare più volte con timore i corpi dei morti cavalieri e sordo nel silenzio della steppa si sente il suono dei loro campanelli. Saccheggiata è la ricca carovana e sui corpi dei cristiani morti traccia il suo cerchio il notturno uccello. Non più li attende silenziosa tomba sotto le pietre di qualche monastero dove la cenere degli avi è sepolta. E non verranno le sorelle e madri di lunghi veli ricoperti a piangere e a pregare nella loro angoscia dai più lontani luoghi del sepolcro. Pietosa mano invece sulla strada sopra la roccia innalzerà una croce a loro memoria e l'edra verde che cresce al tempo della primavera con le carezze delle lievi foglie l'abbraccerà in smeraldina rete e svoltando dalla difficoltosa strada a volte gli stanchi viandanti riposeranno sotto l'ombra sacra. corre il destriero di un cervo più veloce e sbuffa e si sforza come alla battaglia a un tratto ora si arresta nella corsa per ascoltare la voce del vento e allargar le frementi narici ora si mette a battere la terra con i ferri dei risonanti zoccoli e agitando la scompigliata criniera senza memoria vola vola avanti e lo cavalca un silente cavaliere egli talvolta batte sulla sella cade col capo sulla sua criniera più non guida con le adorne briglia né si muovono i piedi nelle staffe sulla gualdrappa si vedeva in chiazze in larghe chiazze del cavaliere il sangue o veloce destriero hai portato lontano dalla battaglia il tuo signore ma già l'aveva colpito la mortale pallottola uscita dalla tenebra si piange nella casa di gudal e nel cortile la gente s'affolla a chi appartiene il destriero stremato caduto sulle pietre della soglia e chi è il cavalier che non respira han serbato le rughe del suo volto dell'aspra battaglia ancora tracce pieni di sangue son l'arma e il vestito nella folla e ultima stretta la mano immobile abbranca la criniera oh fidanzata per un breve tempo il tuo sguardo ha atteso il fidanzato la parola il principe mantenne e al nuziale festino galoppava maimè non monterà più di nuovo non salirà sull'ardito destriero così la folgore divina ha colpito la spensierata famiglia di Tamara sul suo letto Tamara sul suo letto e piange scendono le lacrime sul suo bel volto nell'affanno respira l'alto petto ma ecco che le sembra di sentire una magica voce su di sé non piangere fanciulla va nelle lacrime non cadrà il tuo pianto viva rugiada sul corpo silenzioso del tuo sposo solo il tuo sguardo annebbierà quel pianto e brucerà le verginali gote egli è lontano e non conoscerà e non potrà sentire il tuo dolore ora accarezza la celeste luce degli occhi disincarnati lo sguardo egli sente i canti del paradiso per lui non contano i sogni meschini e il pianto di una povera fanciulla per lui che vive nell'eterna plaga no la sorte di un essere mortale credi a me o mio angelo terrestre non vale un attimo soltanto della tua tristezza così preziosa nell'oceano dell'aria senza vela né timone nella nebbia fluttuando vanno i cori delle stelle e fra i campi infiniti vanno in cielo senza traccia delle nubi inafferrabili i lanosi armenti nell'addio negli incontri danno a loro gioia o pianto ma inombramano il futuro ne rimpiangono il passato nel tormento del dolore tu ricordati di loro dalla terra si staccata non curante come loro non appena la notte col mantello le cime del caucaso coprirà e il mondo con magica parola come fosse incantato tacerà e non appena il vento sulle rocce e l'uccellino nell'erba nascosto volerà via contento nel buio e sotto il tralcio della vite il fiore notturno fiorirà avidamente bevendo la celeste sua rugiada e non appena la dorata luna dalla montagna piano salzerà e guarderà furtiva il tuo bel volto io volerò da te e sarò tuo ospite fino al sorgere della chiara aurora e manderò alle tue ciglia di seta sogni dorati tacquero le parole in lontananza e morirono i suoni l'un dietro l'altro e la si alza e si guarda intorno un oscuro confuso turbamento c'è nel suo cuore paura e tristezza ardore d'estasi nulla in paragone ribollono in lei d'un tratto i sentimenti e spezza l'anima le sue catene mentre un fuoco le vene le trascorre e la voce meravigliosa e nuova così le sembra in lei risuona ancora verso il mattino il bramato sonno finalmente le chiude gli occhi stanchi ma egli il sonno le turbava sempre con un sogno profetico e strano lo straniero nebuloso e muto splendendo di bellezza non terrestre sul suo guanciale si chinava e tale era l'amore nei suoi occhi e la pena e così tristemente la guardava che pareva soffrisse per Tamara era forse un angelo custode era forse il suo angelo custode ma iridata corona di raggi non abbelliva le sue chiome e allora era forse uno spirito dell'ade lo spirito del male non lo era egli egli era come una chiara sera non tenebra né luce giorno o notte padre padre non minacciarmi più la tua Tamara non rimproverare vedi che piango vedi queste lacrime che già non sono più le prime in vano si affollano venuti da lontano i pretendenti per cercarmi in sposa non sono poche in gruzia le fanciulle ma io non sarò sposa di nessuno o non rimproverarmi padre mio vedi tu stesso che di giorno in giorno per un mortale veleno io appassisco che l'anima mia strazia il maligno con un sogno che io non so respingere io sto morendo e tu abbi pietà nascia che vada in santo monastero la figlia tua ormai senza ragione là mi difenderà il salvatore tutta l'angoscia a lui rivelerò non c'è più gioia al mondo ormai per me protetta dalla pace del convento mi accoglierà una cella oscura come una tomba prima del mio tempo nel remoto convento solitario portarono Tamara e i suoi parenti dal tormento dell'umile cilicio il suo giovane petto fu avvolto ma anche nel monacale vestito come sotto i ricami di un broccato non la lasciava il suo sogno impuro e come prima in lei batteva il cuore presso l'altare al lume di candela all'ora dei solenni canti spesso tra le fervide preci e la sentiva ancora quelle parole quella voce sotto le volte della buia chiesa talvolta quell'immagine ben nota le appariva senza suono o traccia nella leggera nebbia dell'incenso prendeva silenziosa come stella coi cenni la chiamava verso dove in un fresco posto fra due colline si nascondeva al santo monastero da file di platani e di pioppi era circondato e qualche volta allo scender della notturna tenebra appariva alla finestra di una cella tra gli alberi la lampada di una giovane peccatrice e fra i mandorli dove file di tristi croci stavano silenziose guardiane delle tombe cantavano i cori di aerei uccelli saltavan sulle pietre morborando di freschissima acqua le sorgenti e sotto la montagna incombente confluendo amiche nella gola più oltre scorrevano fra i cespugli i fiorelli di brina ricoperti e verso nord si vedono le montagne al brillare di mattiniera aurora quando l'azzurreggiante esile fumo dalla valle profonda si inalza e volgendosi alla plaga d'oriente chiamano i muezzin alla preghiera e rintocca la squillante campana risvegliando col suono il convento nel solenne pacifico momento quando la giovane donna di Georgia va con la lunga brocca a prendere l'acqua scendendo per la ripida montagna si stagliano allora nel puro cielo le innevate vette della catena dei monti chiara violetta muraglia e poi si vestono all'ora del tramonto d'una fascia scarlatta le montagne e fra esse le nubi trafiggendo si innalza soprattutto con la vetta il potente Kazbek il re del caucaso con il turbante e veste di broccato ma colmo di un colpevole pensiero non lascia il cuore di Tamara spazio ai puri impeti davanti a lei tutto il mondo riveste un'ombra cupa tutto è in lei pretesto di tormento dell'alba il raggio e della notte l'ombra a volte non appena la frescura della notte scendeva sulla terra davanti all'icona del signore cadeva in sua follia Tamara per piangere e nel notturno silenzio il gridare del suo dirotto pianto del viandante turbava l'attenzione che pensava forse a lamentarsi dello spirito montano inchiodato alla sua grotta antica e al fine orecchio tendeva e lo stanco destriero incalzava colma d'angoscia e di tremore stava Tamara spesso alla sua finestra e con in testa un unico pensiero con occhio attento guardava lontano e tutto il giorno sospirando aspetta a lei qualcuno mormora verrà e non in vano erano i dolci sogni e non in vano egli appariva a lei con i suoi occhi colmi di tristezza con tenera voce meravigliosa da molti giorni ormai ella languisce senza saperne lei stessa il motivo ora desidera pregare i santi ma il cuore manda la preghiera a lui stremata dalla lotta quotidiana sul letto del riposo ora sicorica il suo cuscino brucia e soffoca Tamara ed ha paura e trema tutta e il suo petto avvampa e le sue spalle più non respira negli occhi ha la nebbia avida attende che l'abbracci e stringa e sulla bocca si sciolgano i baci l'aereo mantello della sera già ricopriva i colli della Georgia obbediente al suo dolce costume al monastero il demone volava per lungo tempo egli non osò turbare la santità di quel placido emite asilo e ci fu un momento in cui gli parve giusto abbandonare il suo crudele intento eccolo errare nel suo pensiero assorto presso il muro del convento e tremola una foglia nell'aria senza il vento della sera dalla finestra splende una lucerna la guarda il demone Tamara attende e nel silenzio dominante ascolta lo spirito un suono di cingura d'una canzone echeggiano le note i dolci e tristi suoni confluiscono come lacrime in un ritmo armonioso tenera e bella è la canzone come se per la terra l'avessero creata musici angeli su nell'alto cielo e forse proprio un angelo bramava di riveder l'amico di lontani tempi remoti e quaggiù volato era furtivamente ed egli cantava per consolarlo del passato tempo e solo allora il demone capì l'angoscia dell'amore e l'emozione voleva allontanarsi nel terrore ma non riusciva a muovere le sue ali e che prodigio dai suoi spenti occhi ecco che scese una lacrima di piombo ancora oggi presso quella cella sta la pietra trafitta dall'ardente dalla lacrima ardente come fiamma la lacrima dell'angelo perduto ed egli entra è pronto ad amare con l'anima ad ogni bene aperta e pensa che di una vita nuova è finalmente giunto il tempo atteso il tremito confuso dell'attesa una paura silenziosa incerta quasi fosse d'amore il primo incontro questo conobbe l'anima orgogliosa era solo un triste presentimento entra e vede che davanti a lui stava messaggero del cielo un cherubino aiuto per la bella peccatrice l'angelo sta col volto fiammezzante con l'ala la protegge dal nemico il suo sorriso è limpido e chiaro della divina luce un raggio d'oro l'impuro sguardo a un tratto acceca così invece di un tenero saluto ascolta il demone una rampogna spirito inquieto spirito del male chi ti ha mandato nella notturna ora non c'è nessuno qui dei tuoi devoti e qui il male ancora non spira non avanzare il criminoso passo verso l'amore sacro il mio amore chi ti ha chiamato e in risposta a chi perfido rise l'angelo maligno e di gelosia arse il suo sguardo e di nuovo si risvegliò nell'anima tutto il veleno del suo odio antico tamara è mia disse minaccioso lasciala stare che tamara è mia troppo tardi apparisti difensore suo giudice non sei e neppure mio sul mio cuore che gonfio di superbia da ho stampato il mio sigillo forte al tuo sacrale imperio qui non c'è posto questo è il mio regno questo è il mio amore e l'angelo del cielo tristemente volse gli occhi alla povera tamara e agitando tristemente l'ali nell'etere celeste sprofondò all'anima per la tua di salire di non vivere come te e l'orrore d'esserti lontano un inatteso raggio nel mio cuore più caldo e vivo di nuovo se acceso e la tristezza della ferita antica come un serpente se mossa che importa a me senza di te la vita eterna dei miei possessi il numero infinito sono solo vuote parole senza senso un vasto tempio ma senza il dio lasciami dunque o spirito maligno come posso mai credere al nemico aiutami signore ma non posso pregare come un veleno misterioso indebolisce ormai la mia mente ascolta dunque tu che mi uccidi le tue parole sono veleno e fuoco dimmi almeno per quale scopo tu mi ami perché non so bellissima Tamara mi sento colmo di una nuova vita mi son tolto dall'ardita testa la corona di spine della colpa in polvere ho gettato il mio passato l'inferno e il paradiso è nei tuoi occhi di non terrestre passione io ti amo un tale amore ricambiar non puoi con tutto il mio potere con lebrezza dell'immortale mio pensiero e sogno dal principio del mondo a me nell'anima sta impresso il sigillo del tuo volto il tuo volto lo vedevo a me davanti nei deserti del sempiterno cielo da tanto tempo inquieta la mia anima la risonanza dolce del tuo nome nei giorni della vita in paradiso soltanto tu mancavi solo tu magari tu comprendere potessi quel mio languire amaro la mia vita tu dalla mia vita per infiniti secoli di amara gioia e amara sofferenza senza attendermi lodi per il male e senza ricompense per il bene per sé solo vivere e nella noia e in questa lotta senza mai vittoria in questa lotta senza mai la pace aver sempre rimpianti e non averli tutto sapere sentire e vedere cercare di odiare sempre tutto e disprezzare proprio tutto il mondo e sol quando la condanna di Dio fu pronunciata proprio da quel giorno per sempre zelidi per me divennero della natura i caldi abbracci era azzurro lo spazio a me davanti ed io vedevo come adorni a nozze le belle stelle a me ben conosciute esse fluivano in corone d'oro ma che accadeva l'antico fratello nessuna di esse riconosceva cominciai nella mia disperazione gli altri proscritti ad invocare ma in me non riconobbi io stesso se non volti e voci e maligni e sguardi piano d'orrore mi slanciai le mie ali aprendo al volo ma perché ma dove non sapevo scacciato dagli amici miei d'un tempo come dall'antico eden per me divenne il mondo e muto e sordo così al capriccio di onde e correnti corre la barca danneggiata senza più alcuna vera e senza più timone e naviga senza saper la meta così sul fare del mattino all'alba un frammento di nube tempestosa nel cielo azzurro tutto nerezzante vola smarrito e non trova sosta senza alcuno scopo e senza traccia e dove va lo sa soltanto il dio per qualche tempo ho guidato gli uomini tutti i peccati ho insegnato loro ogni nobile impresa ho calunniato ho denigrato ogni cosa bella per breve tempo e subito la fiamma della pura fede ho spento in loro ma che son valse queste mie fatiche per questa gente sciocca e traditrice mi nascosi così nelle profonde grotte oppure errai come meteora nella profonda ombra della notte e galoppai in corsa solitaria dalle vicine luci ingannato e caddi col cavallo negli abissi chiamando invano e lasciando dietro sulle montagne trasze sanguinose ma del male i tenebrosi diletti mi piacquero solo per breve tempo in lotta col potente uragano come sovente sollevando polvere rivestito di fulmini e di nebbia correvo tra le nubi con frastuono per soffocar nella ribelle folla degli elementi e ribollir del cuore per salvarmi da tormentosa idea per dimenticar ciò che non potevo che importa ricordare la lunga serie delle tragedie e dei dolori umani passati e del futuro che mai sono di fronte ad un minuto solo delle mie ignorate oscure sofferenze l'umanità la vita le fatiche l'uomo è passato e passerà ancora c'è una speranza forse il suo giudizio anche se condanna forse forse perdona ma la mia tristezza non può mutare come per me essa non avrà mai fine e non potrà dormire in una tomba ora come un serpente mi blandisce ora mi brucia e frusta come fiamma ora mi opprime come una pietra sepolcro indistruttibile di tutte le mie morte speranze e le passioni perché dovrai sapere della tristezza per cui con me ora ti lamenti e piangi tu hai peccato contro di te forse ci possono sentire siamo soli e Dio non ci degna nemmeno di uno sguardo il cielo gli interessa non la terra e i tormenti le pene dell'inferno che ti importa laggiù sarai con me chiunque tu sia mio casuale amico tu che vai distruggendo la mia pace pur non volendo ma con gioia segreta o anima che soffre io t'ascolto ma se la tua parola è maliziosa se tu nascondi l'inganno nel cuore ma perdonami quale gioia avresti che può importare a te della mia anima sono forse al cielo più cara delle donne che tu non hai degnato non sono esse molto più belle della mia bellezza né mano di un mortale a sguelcito neppure il loro letto virginale no dammi il tuo solenne giuramento dimmi tu vedi che anch'io soffro e tu conosci i sogni femminili nell'anima fai sorgere il timore ma tu capisci tutto e tutto sai e quindi devi aver pietà di me giurami dunque dalle seduzioni maligne salvami da la promessa o forse non ci sono più promesse né inviolabili giuramenti per il primo giorno dell'universo e per l'ultimo giorno del creato io giuro e per la vergogna del crimine per il trionfo della verità per l'amaro dolor della caduta per il breve sogno di vittoria lo giuro per questo incontro con te e per il distacco che ci attende lo giuro per tutta la moltitudine di spiriti sottomessi a me e per le spade degli angeli insonni senza passioni che a me sono nemici lo giuro per il cielo e per l'inferno per il sacrario della terra è tuo lo giuro per un ultimo tuo sguardo per la tua prima lacrima lo giuro per il sospiro delle tue pure labbra per l'onda dei tuoi serici capelli lo giuro per la gioia e la sofferenza e lo giuro per tutto il mio amore il desiderio antico di vendetta per sempre ho abbandonato e la superbia il veleno di perfida lucinga mai più non turberà le menti umane ormai col cielo voglio far la pace e voglio amare e con la preghiera voglio desiderare e fare il bene con una lacrima di pentimento cancellerò dalla mia fronte degna di te le tracce del celeste fuoco e che tranquillo fiorisca il mondo senza di me nell'ignoranza sua credimi dunque io soltanto adesso sono giunto fino a te e t'ho giudicata ho scelto te come il mio sacrario e dai tuoi piedi ho posto il mio potere e come un dono attendo il tuo amore e ti darò in cambio di un momento l'eternità credimi Tamara io nell'amore come nell'odiare sono immutabile e sono grande te dunque io dell'etere figlio porterò nelle plaghe oltre le stelle dell'universo tu sarai regina mia prima amica e senza rimpianti e senza brama guarderai la terra dove non c'è felicità sincera né bellezza che a lungo si mantenga la terra dei delitti e delle pene e soltanto di misere passioni dove non sanno senza timore o ansia non sanno odiare e non sanno amare forse tu non sai cos'è l'amore l'effimero amore della gente del giovanile sangue l'emozione e col tempo il raggelarsi del sangue che cosa sopporrà contro il distacco la tentazione di una bellezza nuova contro la stanchezza contro la noia contro il sogno di un capriccio nuovo ma non a te mia cara amica è dato dalla sorte da passire silenziosa come schiava di rozza gelosia e soffocare come inchiuso carcere fra gente pusillanime e fredda tra finti amici e fra nemici veri tra paure e sterili speranze tra inutili e gravose fatiche senza passioni non appassirai con la tristezza dietro l'alto muro tra le preghiere lontano ugualmente dalla divinità e dalla gente o no mia bellissima creatura ad altra sorte sei predestinata un'altra sofferenza ora t'attende muove diverse estasi profonde lascia dunque i tuoi vecchi desideri e il misero mondo al suo destino l'abisso dell'ardita conoscenza in cambio a te io vorrò rivelare e ai piedi tuoi la folla io condurrò di tutti i demoni a me devoti e ti darò bellissima tamara aeree ancelle ed incantate e strapperò per te dalla stella orientale la corona d'oro e prenderò dai fiori la rugiada e la corona bagnerò con questa e con il raggio del tramonto rosso con un nastro circonderò il tuo corpo con il profumo puro degli aromi l'aria che è intorno a te farò odorata sempre con una musica divina il tuo udito cullerò e luminosi incantati palazzi costruirò palazzi fatti d'ambra e di turchese poi scenderò nel vortice del mare e volerò in alto oltre le nubi e tutto ti darò tutta la terra amami dunque e lievemente con le sue ardenti labbra sfiorò la bocca della fanciulla le tremanti labbra con le parole seduttrici il demone alle preghiere di lei rispondeva profondamente la guardò negli occhi e la bruciò nel buio della notte su di lei e la sua luce risplendeva irresistibile come un pugnale lo spirito maligno trionfava il veleno mortale del suo bacio subito entrò nel cuore di Tamara un grido di tormento e di terrore il silenzio notturno lacerò c'era l'amore in quel grido e il dolore c'era il rimprovero e l'ultima prece e un saluto disperato un addio alla giovane vita ormai perduta proprio in quell'ora il guardiano di notte solo intorno alla muraglia Ertha compiva silenzioso la sua ronda andava con la tavola di Ghisa e rallentò il suo passo misurato presso la cella della giovinetta con l'animo turbato si fermò la mano sulla tavola di Ghisa e nel silenzio che regnava intorno gli parve di sentire come il bacio di due bocche frementi e innamorate un breve grido e un debole lamento e nel suo cuore sorse un dubbio un disonesto dubbio che svanì ma fu soltanto un momento breve e tutto tacque solo di lontano sudiva appena soffiare un lieve vento che recava il mormorio di foglie e con l'oscura riva il montano ruscello sussurrava recita il vecchio tutto spaventato d'un santo martire la preghiera per cacciare dalla mente impeccato lo spirito maligno che era dentro con le dita tremanti egli segna il suo petto turbato da un pensiero e in silenzio con rapidi passi la sua solita ronda ora prosegue dolce come una peria addormentata riposa la fanciulla nella bara e più bianco e più puro di un velo era il pallore languido del volto abbassate per sempre sono le ciglia ma chi poteva dire se lo sguardo sotto le ciglia fosse addormentato o per prodigio forse s'attendesse magari un bacio oppure l'aurora ma era inutile il raggio del giorno che come un'onda d'oro scivolava sul suo bel volto e in vano in una muta tristezza quelle labbra ora baciava no della morte il sigillo eterno nessuno ormai poteva più strappare mai fu così nei giorni della gioia di così vari colori fiorito fu il festivo colore di Tamara i fiori della sua nativa valle così richiede il rituale antico versano su di lei il loro aroma e stretti fra le sue mani morte sembra che voglian salutar la terra e non c'è sul suo volto segno alcuno che dica della morte di Tamara nell'acme dell'ebbrezza e dell'amore ed arancolmi i suoi lineamenti d'una fredda marmorea bellezza senza espressione e del tutto priva ogni sentimento e di ragione come la morte piena di mistero come un sorriso strano e freddo sulle sue labbra si intravedeva ah molte tristi cose esso diceva agli occhi che lo guardassero attenti c'era in essi un gelido disprezzo dell'anima già pronta a sfiorire l'espressione dell'ultimo pensiero e un silenzioso addio alla terra della perduta vita il vano lampo e la sembrava ancora più morta ancora senza alcuna speranza per il cuore negli occhi che per sempre saranno spenti così nell'ora del tramonto splendido quando disciolto in quel mare d'oro la carrozza del giorno s'era nascosta le nevi del caucaso per un momento un riflesso purpure osservando risplendono nell'oscura lontananza ma quest'ultimo raggio non più vivo non trova alcun riflesso nel deserto e a nessuno indicherà la strada dalla sua altitudine ghiacciata e i vicini e i parenti in folla già sono riuniti per il triste viaggio tormentandosi i canuti capelli Goudal si batte silenzioso il petto e per l'ultima volta ora sale sul cavallo dalla criniera bianca e il corteo si muove tre giorni e tre notti durerà il cammino tra le vecchie ossa degli antenati hanno scavato lei un tranquillo asilo un avo di Goudalm saccheggiatore di pellegrini e di villaggi quando la malattia a letto l'inchiodò e giunse a lui del pentimento l'ora a riscatto delle sue molte colpe promise di erizzere una chiesa su quelle alte montagne di granito dove solo si sente la canzone della bufera e dove il nibbio vola e presto tra le nevi del casbeck si innalzò un solitario tempio e lassù le ossa di quel malvagio di nuovo ritrovarono la pace e la roccia sorella delle nubi in un cimitero fu trasformata come se essendo al cielo più vicina fosse più calda la casa della morte come se più lontana dalla gente l'ultimo sonno più non disturbasse ma più non sognano i morti la gioia o la tristezza dei passati giorni nello spazio del lettere azzurro uno dei santi angeli volava volava con le sue ali d'oro e tra le sue braccia e gli portava via dal mondo un'anima peccatrice e con dolci parole di speranza tutti i suoi dubbi e gli dissipava levandole dal volto con le lacrime della sua storia del suo patir le tracce e di lontano già dal paradiso gli giungevano i canti ma ad un tratto dall'abisso lo spirito del male sorse sul loro libero cammino era possente come tromba d'aria e come fulmine e gli risplendeva e nella sua follia ed arroganza e gli gridò Tamara è solo mia al petto del suo angelo stringendosi l'orrore soffocò con la preghiera l'anima peccatrice di Tamara il suo futuro ora si decideva e gli stava davanti a lei di nuovo ma oddio chi lo riconosceva or la guardava con maligno sguardo e ribollente del mortal veleno del suo odio un odio senza fine e dal suo volto immobile spirava il gelido orrore del sepolcro sparisci oscuro spirito del dubbio gli rispose del cielo il messaggero il tuo trionfo è stato troppo lungo è raggiunto il tempo del giudizio e del giusto decreto del signore i tempi delle prove sono finiti le catene del male sono cadute dalla veste mortale di Tamara l'attendevamo ormai da molto tempo l'anima di Tamara era di quelle la cui vita mortale è un unico momento di un insopportabile dolore e di mai raggiungibili diretti il creatore col più puro etere le loro vive corde ha intessuto per il mondo esse non furono create e non per loro fu creato il mondo essa pagò con un crudele prezzo tutti i suoi debiti ed i suoi errori ma ha sofferto Tamara e amato e all'amore si è aperto il paradiso e l'angelo col suo severo sguardo guardò negli occhi il tentatore e poi agitando con gioia le sue ali nell'azzurro del cielo sprofondò e maledisse il demone sconfitto i suoi sogni di follia e di amore e di nuovo egli rimase altero nell'universo e solo come prima senza speranza alcuna e senza amore sulla fiancata di un roccioso monte di coisauri sopra la vallata sargono ancora fino ai giorni nostri i frammenti di un'antica rovina le tradizioni ancora sono piene di fole che spaventano i bambini come fantasma memoria silenziosa di quei tempi incantati testimone tra gli alberi nereggian le rovine il villaggio è disperso nella valle e la terra fiorisce e verdeggia lo scompigliato rombo delle voci si perde e lente carovane vanno vanno lontano dal suon dei campanelli e scintilla e schiumeggia il bel fiume precipitando giù fra l'alte nebbie e d'una vita eternamente giovane della frescura del sole e primavera gioisce qui scherzando la natura come un bambino che è senza pensieri è così triste quel castello dopo aver servito per così tanti anni come un vecchio che sia sopravvissuto ai suoi amici e alla famiglia amata i suoi invisibili abitanti attendono solo il sorger della luna che è la loro festa e libertà e corrono ronzando dappertutto il canuto ragno nuovo e remita tesse le basi delle sue reti di lucertole verdi una famiglia ora sul tetto lietamente gioca e striscia fuori il cauto serpente dall'oscura fessura sulla pietra sulla soglia del vecchio pianerottolo in tre anelli ora s'attorciglia ora giace come una lunga striscia e brilla come una spada estoliata dimenticata sul campo di antiche battaglie inutile all'eroe caduto tutto è selvaggio non ci sono tracce dei passati anni la mano del tempo accuratamente li ha cancellati e niente più ci parla della memoria delle imprese del celebre Goudal e di Tamara la sua cara figlia ma sull'erta montagna c'è una chiesa dove la terra serba le ossa dove un sacro potere le conserva e si vede la chiesa tra le nubi ancora oggi e alle sue porte stanno le rocce nere di granito a guardia coperte dagli strati di neve sul loro petto invece di corazze risplendono i ghiacci secolari le masse sonnolente di valanghe sono sospese al ciglio delle rocce come cascate che il gelo ha rinserrato e con cupo aspetto pare che attendano come di guardia scorre la bufera la polvere soffiando dalle mura ora riporta una canzone lunga ora sembra chiamarle sentinelle ascoltan le notizie di lontano sul tempio prodigioso in quel paese solo le nubi vengono dall'oriente e si affrettano a porgere il saluto ma su tutte le pietre delle tombe nessuno più ci reca con dolore e del monte casbec la cupa roccia ha in avida custodia ha in avida custodia la sua preda e dell'uomo l'eterno mormorare la loro pace eterna più non turba la cupa roccia i i i i i i i i i Grazie a tutti. Grazie a tutti.